Oh, guardatemi, io ho cervello, voi avete il metodo, voi avete la zucca, vi siete inventati questa roba con il pollice. Avanti, fatemi vedere, com'è che fate? Io non ci riesco, guardate, io graffio, io strofino, ecco, io posso prendere un pesce. Ma speravo molto, e potreste non essere affatto disponibili, ma speravo molto, e ancora una volta è un sogno, ma speravo molto di poter diventare una Bandarlog pure io. Cavolo, voglio essere come voi, io voglio seguire la vostra stella. Nessuno se ne vada! Io conosco la strada, grazie, arrivederci! Cerchiamo di tenerli a bada. Cerchiamo di tenerli a bada. Dove vai, cucciolo duro? Sta lontano da me! Tu non hai più nessuno adesso. Io sono la tua unica speranza, posso farti fare la bella vita qui dove altro vuoi andare. Io torno dal mio branco, mi aspetta Akhela! Akhela? Oh, non sai niente. Serkan, lo ha ucciso. Probabilmente a causa tua. No, non ci credo! No, non scappare! Guarda quello che sei! Hai capito? Pensaci bene, cucciolo duomo. Possiamo comandare sulla giungla. Usa la testa. Beccato! No! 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 Mowgli!